Degre Ah sì, è morto Capgan Ma perché non ci piace più via? Sto sporco è merda Ah che ci faccio, non è piaciuto Capgan a far strigliare pure a me E' stato d'accordo che la Capgan ha bastato tutta la mappa Ehm, ha bastato molto sui Capgan Ehm, ha bastato